Andiamo via, presto. Ecco qui, principessina. Va tutto bene. Tra poco saremo lontano da qui. Babbo! La tua fuga finisce qui. Lascia la mia bambina o ti ammazzo. Alfredo Malagrida, vi dichiaro in arresto. Giulia! Ti avrei ammazzato volentieri con le mie mani. Ma tu non meriti di morire così rapidamente. Spero solo che Dio e gli uomini ti condannino a ricordare ogni secondo della tua vita tutto il male che hai fatto. E che questi ricordi diventino il tuo inferno.